soffro in silenzio quante tremule ombra nel mio mestolo vivere quotidiane non c'è luce poi amore e passione tra le geli dei muri di questo pettroso castello soffro in terciera quante ombra tremolatore inviata ma triste di sì così non è gesto l'uomo in appoi dragosti a sì passione insiduiro le desi gesta alla gestione castello di pietra